Ciao Riccardo Mattia Vai spinta, vai spinta Non giochi ma scogli il campo Davide, non stai s'appiccicato chi ha la palla Davide, non stai s'appiccicato chi ha la palla Vai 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 No Venica! Venica! dai dai corri corri aiuta aiuta Marco aiuta vai Marco c'è il compagno c'è il compagno vai Davide vai Matteo vai Matteo vai Matteo aiuta Marco aiuta Marco aiuta Marco dai Fiorotto Fiorotto entra Luca dai Riccardo voglio vederti fare bravo Luca Leo cosa fai qua dietro scusà non c'è tre quarti Gianni vai Giacomo parerlo e fai il tuo posto aia scusate la batteria qui c'è tre quarti non c'è tre quarti non c'è paura non c'è te rossare ma bene dai con i stiamo dai dai Vai, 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 mato! Vai, vai, vai! Guardala! Vai, vai! Oh, oh, oh! Una parte di fuori! Isco tochero! A multasiliare! Vai, Veloci! Vai, Marco! Marco, veloce! Veloci! Veloci! Vai, Marco! Vai, su, su! Veloci, veloci! Vai, salire! Velocia! Vai, dai, Mattia! Vai, Matteo, qua, Matteo! Guardala, guarda il pallone, guarda il pallone! Nelìa, vuoi guardare? Nelìa! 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 Listo, Nelìa! Aiuta, aiuta, Ricardo! Aiuta, butta via! Aiuta, Pionotto, aiuta! Pionotto, aiuta! Guarda, come è che stava aiutato, Pionotto, guarda! Matteo, cosa fai, Matteo? Può uscire! Ma... Accogliete le vostre K-Way, la tua! Vai, mia, vai! Avanta, avanta! Aiuta, Matteo, aiuta, Matteo! Aiuta, Matteo! Vai, dai! Aiuta, mia, la vassale! Matteo! Matteo, aiuta! Fai qualcosa! Allora, vai, vai, Riccardo, vai! Avanta, dai! Aiutiamo! Tieni la mano, Riccardo, tieni la mano! Filippo, di là! Vai, Thomas, segui, Thomas! Segui! Otti, tu cane, peccato! Vai, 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 Filippo, vai! Vai, vai, Filippo! Filippo! Vai, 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 vai! Seguite! Vai, Mattia, segui, Mattia! Vai! Aprite la, aprite la! Filippo! Vai, vai, Filippo! Elia, gioca, Elia, vai! Dai, veloci! La metra è finita! Vai, Elia! Vai, Thomas, vai, Thomas! Aiutatelo! Dai, Riccardo, dai, Riccardo, l'ultimo svolto, dai! Spigi, Riccardo, spigi! Molti! Manca! Manca! Nogia, ma'uto, nogia, guzzinine! Wah! Manca! Eita, hai, Sue! Qui, Riccardo, l'ultimo svolto, dai, Vi, Riccardo, l'ultimo svolto, nilpip! An ah, ah! Ah! Grazie!